sono tutti si, vito a arrivare si Prima è Prima Prima Guidi meglio Non vale Non vale picchiarsi Mettila prima Un po' indietro e via Un po' indietro Sampi mettiti qua Staglia via con la polenta Sampi dai Sampi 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 Il Dav秋 cole by non andate giù devi dagli spingoli via questo qua non è un danno sempre quando vuoi dagli la tua moglie piante va che ti dica la nocciolita di cip e ciò dai, su ciò che si è giocato a nonno ciò che nonno vieni che ti prendo io dai che c'è la nocciolina su c'è la nocciolina spara lì, tienila su tienila su ma quanto cazzo pesa eh, tienila su, la tenuta su la tenuta su solo davanti quando arrivi lì devi puntare quello esatto perché puntando quello lì quando prende il colpo te lo butta qua direttamente vai lì vieni fino qua te la chiediamo più va passalo qua fai la cattara ok vai ragazzi tranquillo vieni vai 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 nocciolina eh, non facile però ma dai no, questa cosa ti fa paura quello eh, devi crederci ti fa paura non farla spegnere su adesso vieni l'altra vieni alto dai alto che se no ti scivola dentro ho anche una di queste mangia che nocciolina che ti fa no, ma dopo le voglio uno qua anch'io eh non io no no no, cinque Vito no ascoltami Vito guarda te Vito Vito guarda che è dorata Vito apri la bocca oppa oppa oh se tu la prendi per andare là dopo te la tira dentro se la prendi qua ti fermi cerca di appuntarla là in alto tanto non cadi giù salta su giusto e basta e se non hai paura come ho fatto io che non hai paura che la fai giusta vai su su questa ma perché vai via giusto non devi avere la paura di fermarti se già arrivi lì stupido che ti fermi basta ma non vai su più se è partito senza fermarti prendi qua però non qua perché se tu punti quello là ti alza e te la butta già dentro perché dopo te la te la tira dentro da solo il dietro eh Robby la rampetta a tirarla su un pelo eh ma questa qua la porta via tutte le volte vedi che il buco qua l'ha fatto perché è incastrata così non la porta via se no la porta giù qua ormai è così tanto guarda l'ha demolito quasi tutto no ma è peggio dopo perché se ti va dentro la gamba la pieghi andiamo vedi come il canio lo vedi poi mi scherzavano a me lo vedi se non sei là appoggiato non l'accendi eh cazzarola spampi non parte cos'è una scorpa han detto che è una scorpa e stai lì va hai picchiato là perché hai picchiato perché l'hai preso un pelino basso se lo prendevi un pelino di più non si passava fuori non sape che tu questa bassa non ca portai